Sono differenti progetti, l'interesse è non di commentare tutti i progetti, perché ci sono dei progetti di anni molto differenti, come si vede su questa immagine, un vecchio progetto di più di 20 anni, 22 anni, molto brutale. Qui c'è un progetto sul rock, una sala di rock, di musica. Che dire di più? Myriam, montre-moi tes jambes. Sorry. Montre-moi tes jambes. Vuoi vedere i gambi della mia signora? Se no non puoi parlare. Ah ben voilà. Ah, c'est mieux. Bon, qui c'è il progetto di Spazio Verde, un palm tree in acciaio che è il frutto della fornicazione entre un pianto di marijuana e un crocodilo, qualcosa così. E qui c'è un progetto sulla danza contemporanea. Il primo lavoro sull'interpretazione della questione sismica, come far parlare una struttura in condizioni sismiche. Lavoro molto con cimento. Io sono affascinato per il cimento, che è una materia molto sensuale, metafisica, qualcosa che voi italiani potete capire. La virtù, si dice la virtù? La virtù amorosa del cimento, che dire di più. Infatti io amo molto il cimento perché c'è una materia che parla del valore del lavoro, come è scritto sull'articolo 1 della Costituzione italiana. Italia è una democrazia fondata sul valore del lavoro. Probabilmente che qui ci sono c'è la memoria dei miei origini, perché io mi chiamo Ricciotti, c'è un nome italiano. Come figlio di muratori non conosco altra cosa che questo lavoro sul cimento. Non ho idea, non ho immaginazione. Io sono un architetto provinciale, manierista, piccolo borghese e reazionario. Che vuol dire reazionario? Reazionario vuol dire reazionario alla modernità, che è un trappollo totalmente vulgario. Perché la modernità è qualcosa che parla di ruptura. Io penso che 100 anni dopo l'invenzione della modernità c'è il tempo di finire con questa fascinazione della ruptura e devono ritornare sulla prospettiva storica. Qui questa casa, non ho idea, la lunghezza della casa, c'è la lunghezza della piscina, l'altezza della casa, c'è la profondità della piscina, la larghezza della casa, c'è la larghezza della piscina. L'idea di estrarre all'interno della ripetizione, senza ambizioni. Il vero progetto di cuore è di essere senza ambizione. La sola ambizione che possono avere è l'ambizione amorosa. Il resto è puro speculazione. Qui abbiamo una toitura in cemento che è étanche, senza bitume. Puoi immaginare un cemento che non abbiamo bisogno di waterproof, è strutturalmente così. C'è l'ultima invenzione, ricerca e sviluppo del lavoro che facciamo in Francia con il mio figlio che è un ingegnere, perché io ho 2 figli che non sono veramente mariti, disponibili, buon ragazzo, i 2.
E questa casa era la prima esperienza di una toitura in cemento senza, come on dit étanchéité, senza impermeabilizzazione, che è veramente una vera rivoluzione ecologica, senza impermeabilizzazione con prodotti petrolieri. Qui c'è un altro progetto che è a Marsiglia, era i disegni di 13 anni passati, e questo progetto oggi è realizzato, con questa particolarità dove tutta la produzione in cemento, che è specialmente prodotta attraverso un clima di ricerca e sviluppo, tutto prodotto nella regione, su un perimetro di circolo di 30 km. E qui parli di questa nostra responsabilità politica di rifiutare la dipendenza tecnologica e di fare in qualche parte che l'atto di costruire è un atto di ridistribuzione di ricchezza. E fare un atto di ridistribuzione di ricchezza parla dell'idea anche di dormire, no? Parla di partecipare alla ricostruzione di una memoria del lavoro. Questa memoria del lavoro ha prodotto un beneficio economico e sociale. Personalmente non puoi lavorare con l'acciaio, perché oggi l'acciaio è un'industria imperialista prodotta in India che finalmente ha prodotto la distruzione dell'economia territoriale. In Francia, in Italia probabilmente c'è la stessa cosa, non lo so. In questo modo di lavoro con questi prodotti in cemento è molto locale, mi piace molto di essere un architetto locale. Il mio progetto spirituale è di essere un architetto locale. Puoi capire che vuol dire? Locale, senza ambizioni internazionali. Veramente. Non c'è il mio progetto di lavorare in Cina, non c'è il mio progetto di lavorare in Arabia, non c'è il mio progetto di lavorare in Africa. No, il mio progetto è di lavorare in Francia. È già qualcosa di pesante. Molto pesante, veramente, perché abbiamo a combattere tutti i leghi amministrativi, a combattere la natura molto profonda delle pulsioni fascisti della burocrazia francese, che sono un fatto che ha distrutto la noblezza di questo mestiere che è architetto. Il vero combattimento è di essere come un avvocato, si dice un avvocato che deve solo nella solitudine a combattere per arrivare a nuovi obiettivi, ma per arrivare a questi nuovi obiettivi devono finire con questa particolarità proprio agli architetti contemporanei, europei, già architetto contemporaneo europeo è già qualcosa che mi disgusta, di rifiutare di essere colonizzato. Capisci che vuol dire colonizzato? Rifiutare di essere sottosviluppato. Ma
per dire che cosa c'è, rifiutare di essere colonizzati, rifiutare di essere sottosviluppati, vuol dire qui, io parlo di dove sei, guarda qui. A meglio via del corpo di una pittura di Ingres o del corpo di un uomo africano, una specie di bisessualità architetturale, capisce? L'ambiguità, il manierismo, voilà, come fascinazione. Non puoi spiegare esattamente perché, non lo so esattamente, ma io penso che c'è un progetto. L'idea di manierismo, che oggi è un termine che non si capisce, di cosa c'è il manierismo. No, il manierismo non è essere un finocchio del cemento, Il manierismo c'è sviluppare sentenze i più lunghi possibili, come un strumento sulla musica, violone, tenere le son le più longtemps possibile. Voilà. Come il scrittore del meglio del XIX secolo, Barbé d'Aurevilly, con lui che è fantastico, scritto pagine in cielo con una sola frase. E noi essere su un progetto di essere, come dire, seccato, distrutto, corto, come se c'è una vociferazione, perché oggi l'architettura è una vociferazione. C'è un gioco in Francia di dire, c'è un poeta che ha scritto questa sentenza: il vocifère, il faucifère, capisci? Il vocifère, il faucifère. Bon, d'accord, qu'est-ce que je peux dire de plus? Il faut tenir une heure, C'est dur, Je vois pas cette jambe, Myriam. Bon, qui c'è il progetto del Louvre che ho fatto con Mario Bellini, architetto di Milano, un amico, che era finalmente un proposto sull'incontro, un poco nel libro di Il viaggio del persano a Parigi di Montesquieu, l'incontro entre il persano et il pariggiano, les regards échangés, réciproques, l'effleurement. Ça, c'est un témoignage du travail des coffreurs. Voilà. Per fare un Scalini. Guardate questo lavoro di preparazione. Affascinante. Per fare una pietra di cemento, come una scultura, senza questo genio dei lavoratori non è possibile di fare questa cosa. Io ho lavorato 15 minuti per disegnare questi scalini, ma la realizzazione è un altro mondo. Il segreto, quando lavorando con gli muratori, è di dire prima: prego muratore, prego. La seconda cosa, quando l'opera è finita, di dire grazie. C'è il segreto di questo mestiere: prego e grazie. Vous comprenez mon italien?
Capisci il mio italiano? O volete che io parli in ebreu, in provençal? Comprenez quelque chose? Capisci qualcosa? Sì? Quante persone parlano francese qui? Putain, wow. Ma c'è l'invasione dell'imperialismo repubblicano francese, Alors, on y trouve là, dans ce projet, la matérialité sophistiquée des arts de l'islam, des arts de l'Orient, vous voyez, avec des compressions de mailles. Vous savez, les arts de l'islam, les arts de l'Orient, c'è un'arte a miniatura dove il legno sembra cuoio, l'acciaio sembra legno, il tessuto sembra acciaio, è molto ambiguo questa percezione dei arti islamici. Il progetto parla di questa cosa, un côté un peu isemiache, un universo textile molto femminile. Un giorno in una conferenza un architetto mi dico, ma il vostro lavoro è molto femminile, perché? La mia risposta era di dire, ascolta, il tuo problema è di essere un uomo, il mio problema non è di essere qualcosa, semplicemente voglio dire che io sono un bisessuale provenzale, mi piace di dire questa cosa, un bisessuale provenzale, è terribile, no? Non esiste questo assemblaggio, bisessuale provenzale. Guarda qui, c'è cimento al seppia, al nero di seppio, veramente c'è cimento al nero di seppio. Io sono un cucinatore, non sono un terrorista. Devo lo ripetere, io sono un reazionario totale. L'ennemico personale dei modernisti. Non ho nessuno futuro in questo mondo, ma c'è una fortuna già di fare questo lavoro. Senso futuro. Infatti, questa idea di ritornare alle virtù dell'onirismo, alle virtù del recito, alle virtù della narrazione, che sono oggi vietati in questo mondo criptofascista dell'architettura. Devono resistere all'esilio della bellezza. Ricordate questa sentenza, devono resistere all'esilio della bellezza. Interessante, no? Perché oggi è colpabile di essere affascinato per la bellezza, come se è qualcosa di sospetto. Quale mondo ridicolo, quale mondo globalizzato, totalmente ridicolo, perduto. Perché vicino a questo progetto di resistere all'esilio della bellezza e di rifutare la dipendenza tecnologica e un meglio di ritrovare tutti insieme la capacità di ricostruire un récito costruttivo, con i muratori, ma con gli ingegneri. È un punto della dimostrazione che è molto importante. Devono considerare
i nostri colleghi ingegneri come fratelli di combattimenti e non come nemici. È molto importante di capire questa cosa. È molto importante il mio ufficio. Io faccio la domanda ai miei colleghi di controllare le parole degli ingegneri e di verificare se l'ingegnere non è un furbo, se non è un mistificatore, qualcosa così. Perché l'architettura fabbrica una mistificazione come l'ingegneria fabbrica una mistificazione. E il prezzo a pagare è di essere nel consumo, tecnologico, terribile. Oggi abbiamo tutti la bocca piena di valore ecologista, ma senza prova. Ma allora senza prova, veramente, è più evidente di fare il constato dell'inexpertise environnementale che di fare il constato dell'expertise environnementale. Okay? Non conosco la signora, c'est la signora del fotografo. Devo dire qualcosa sul cimento. Il cimento, quanto l'empreinte, come on dit l'empreinte environnementale? L'empreinte environnementale. Il printo environnementale, si dice in italiano? Calco. C'est pas joli ça, calco. No, il calco environnementale del cimento quando è 1, l'acciaio 80, l'alluminio 220 e l'inox un orizzonte inconosciuto. L'impatto environnementale. Ma con una differenza fondamentale è che quando sto lavorando con cimento devo ancora ripetere, una produzione locale, in famiglia, su un territorio molto corto, con liaisoni corte. Capisce che vuol dire liaisone corta? Dunque economia environnementale. C'è una scuola internazionale, Haute-Provence. Tutti i colonni sono differenti, solo una è squadrata. C'est bien, ça marche tout seul. Ça vous dégoûte? Non? Putain, vous êtes tous beaux. Vous êtes tous mignons. Vous êtes tous beaux. Je vois un ou deux vieux là, mais bon. Mais qu'est-ce que vous faites là un vendredi soir? Franchement. Vous n'êtes pas un peu fou? Parce que moi je suis payé pour être là, mais vous n'êtes pas payé.
Bon, il lavoro sulla facciata attraverso Brise Soleil, c'è un tema per trovare la spessore della facciata con pezzi molto fini, 2 cm di spessore per vedere attraverso, dopo l'interno, ma all'esterno, guardate, c'è un'altra espressione di un edificio che fa più di 200 metri di lunghezza. Qui è il museo a Menton, il museo Jean Cocteau. C'è la frontiera, al confine di Stato, a qualche chilometro di Milano. Jean Cocteau, questo uno dei primi surrealisti, con un trait délié, le trait, il design di Jean Cocteau, che è come un trait délié. In questo museo c'è una collezione permanente di tutta l'opera di Jean Cocteau. Et donc vous voyez le béton là, c'est un béton bas de gamme, coffret, coulé, vibré. Et le secret d'un beau béton, c'est le vibreur. La conclusion que j'en ai tirée, c'est qu'on ne peut pas se passer de vibreur. Voilà. C'est fondamental. On ne peut pas vivre sans vibreur. Pourquoi tu rigoles? J'ai un assistant là, Marco Arioli, che era un studente in questa università a 10 anni passati, un molto brillante capitano di combattimenti. Era qui, ma lui ha già una compagna. Ma è bello, quale? Un vero italiano, perfetto. Un milanese molto urbano, sofisticato, educato. Molto contenta di tu, Marco. C'est vrai que quand je dis qu'on ne peut pas se passer de vibreur, il n'y a que toi que ça fait rire, et Myriam, et 2-3 personnes. Non mais c'est important. Sans vibration, il n'y a pas de compréhension de ce qu'est la matière. Mais là, il faudrait rentrer dans un discours quasiment métaphysique sur la gestion des mécanismes, des phénomènes du béton. E nessuno, niente sulla toitura. Veramente c'è un problema di fare un edificio con niente sulla toitura. Ma oggi la toitura è come un aeroporto per gabbiani, come on dit, i gabbiani. No. Niente, ma pieni di gabbiani. Il nuovo stadio di Parigi, vicino il Parco des Princes. La forma di questo stadio è fatta attraverso la conseguenza di tutti i leghi di altezza autorizzata per costruire il stadio. Non è una volontà formale, c'è la conseguenza della pressione, della terrore urbanistica. E quando abbiamo fatto la linea dell'altezza massimo autorizzato, finalmente ha prodotto la forma del stadio. Un'evidenza, la sofferenza come alternativa all'intelligenza. C'è un punto di vista, no? C'è la stessa cosa in amore. Questa tatuatura è étanche. J'ai oublié le mot. Impermeabile. C'è anche il risultato del rischerzo e sviluppo, come fare una toitura in ciment che è impermeabile. Allora, si può immaginare la sofisticazione del recinto idraulico, dove va l'acqua.
sono pezzi di vetro, 3600 pezzi di vetro. E la notte quando questo stadio è in attività, c'è come una lanterna magica. In fronte c'è il Parco des Princes, è stato degli anni 60. Ci sono due periodi differenti del lavoro con il cemento. Allora, questo problema della luce attraverso la toitura e per i sportivi a un momento un problema di controllare dove è la balla, perché ci sono ombre, sole, dove è la balla? La balla, dove è la balla? Immaginate che se un giorno ci sono due balle sul terreno, due balle. Tutti gli abitanti vicino erano tutti contro questo progetto e oggi è finito, c'è la pace sociale perché c'è una lanterna magica. Progetto, realizzazione. È importante per la dignità dell'architetto di questo mestiere di disegnare progetto, realizzazione. La dignità del nostro mestiere di avere questa capacità di fare esattamente, di realizzare esattamente che abbiamo disegnato. Okay? Sono progetti, questo progetto è un progetto a 1.000 euro il metro quadro, c'è una cosa sociale, non c'è un progetto eccezionale. Si deve dire ai giovani architetti che il nostro futuro è di essere capabili di fare un'architettura del recinto con budgetti molto poveri, se non essere capabili di costruire con poco di denari, c'è la morte. È molto importante di capire questa cosa, che è una situazione che non parla di modestia. La modestia è una vergogna totale, la modestia mi disgusto. No, c'è avere la capacità di trasformare la realtà con i denari, i soldi che abbiamo in mano e non di dire al cliente non ho soldi, non può fare un'architettura di qualità, basta. È un architetto di combattimento o niente, o non è un architetto, è molto importante, e di non, come si dice, pleurer.
prego, non piangere. Nessuno un giorno piangere in questo mestiere è il disonore. Su questo punto di vista non abbiamo niente a negoziare. Devono pagare il prezzo della nostra responsabilità. Voilà. È così. Voilà. Sì. E abbiamo un contatto con l'Arcangelo Gabriello, essere architetto e avere un contatto molto prossimo con il fratello l'Arcangelo Gabriello, antes di andare all'inferno, per fare una partusa sessuale, cimento, amore totale. Capisci la giovinezza? Questo progetto è facile da capire, no? Veramente è semplice. Non ho problema con il formalismo, veramente non ho problema. Io penso che tutti gli ultimi periodi del colonialismo, attraverso l'imperialismo, delle mitologie anglosassone, devo ripetere? È chiaro? Bon, sono molto colonizzati, l'ho già detto, e il nostro progetto politico è di essere tutti insieme sottosviluppati. Voilà, sottosviluppati. Veramente c'è un grande progetto estetico, romantico e metafisico. No, ma basta, basta, ho finito qua. Ma guarda, era bello il dragone, avete veduto sul cimento il dragone? Uno di questi progetti di colonizzazione dei poveri spiriti europei è la doxa terribile della decostruzione. Un'altra malattia, ma la decostruzione ha una soluzione, ci sono i prodotti farmaceutici neuroleptici, capisci? Si soigne avec des produits neuroleptici, d'accord? Il problema è che è già tanto difficile di costruire che veramente non c'è un progetto di decostruire. È già difficile così, veramente. E per me è difficile di fare una conferenza in italiano. Avete pietà di me? E come non voglio parlare in inglese, perché quando io parlo in inglese il sentito massimale di essere sottosviluppato. Quando arrivo a Milano la signora mi dice you are welcome. Ma che mi dice you are welcome? Benvenuto, è più sentimentale. You are welcome. May I introduce myself? Like Mick Jagger in Sympathy for the Devil. May I introduce myself? Do you know what does he talk about? The devil. Il diavolo è all'interno del cimento, è chiaro, voilà. Sì, il diavolo è all'interno del cimento. Lo so, ho parlato con lui. Sì. La questione metafisica è di trovare la possibilità di avere un termini comuni.
un dialogo politico comune, devono negoziare con il primo nemico, che non è veramente l'imperialismo anglosassone, che è una cosa ridicola per i finocchi, gli infanti, bon, no, con il diavolo, negoziare con il diavolo, senza avere questa capacità di negoziare con il diavolo, sono perduti, perché lui è più forte che noi. Devono essere paranoiaci, sotto controllo. Sì, è la soluzione medicale per credere ancora che questo mestiere architetto esiste. Sì. Negoziare con il diavolo. Buongiorno signor diavolo, come va? Dimmi, ti ascolta? Sì, dimmi. Perché il segreto del récit costruttivo è all'interno della matiera, e senza capire i segreti della matiera non abbiamo la possibilità di dire qualcosa di udibile. Sì, perché la matiera parla entre l'architetto. La matiera era già qui. Arriva momenti che mi dice il raisonnement ha fabbricato la risposta strutturale o era già all'interno della matiera, qualcosa di molto confuso. Chi ha parlato il primo, la matiera o la testa? Molto difficile di vedere chiaramente questa questione, molto difficile. Guardate questo ponte. Poco di matiera. E infatti questo ponte è sommitto a livelli di acqua terribili. In qualche ora 10 metri di altezza di acqua che sono arrivate al livello massimo del ponte. E perché il ponte non è andato al sole? Perché la trasparenza idraulica. La trasparenza idraulica. È bello questo termine, la trasparenza idraulica, che è una cosa che ha tante differenze della trasparenza come illusione della democrazia. È più reale. La trasparenza idraulica è una vera matiera a lavorare, la trasparenza idraulica, ma la trasparenza come illusione della democrazia è un gioco ridicolo per innocenti, ma non sono innocenti, sono colpabili, totalmente colpabili. Io penso che non c'è possibile di lavorare senza questo sentito della paura, la peur, la paura. Essere architetto c'è lavorare con la paura al stomaco. Essere molto ansioso perché c'è il problema dell'architettura che è la difficoltà esistenziale di essere. La difficoltà esistenziale di essere è la questione fondamentale dell'architettura, che parla finalmente di un atto psicopatico. Passaggio all'atto, un atto psicopatico. È la realtà di questo mestiere. E perché ho detto una mezz'ora già che devono essere paranoiaci sotto controllo. Un economista inglese ha scritto un giorno in English, scusate, tomorrow only paranoiacs will survive. È chiaro il messaggio. Tomorrow only paranoiacs will survive. Vuol dire che sì, credere che la verità è all'interno del disegno
è molto pericolosa. La verità non è all'interno del design, del disegno, non è qui. La verità non è esattamente nell'asse, la verità dell'atto costruttivo non è da qui, la verità è qui, là. E devono avere questa capacità di anticipare su questo trapolo, che veramente c'è un trapolo dove è la verità. Infatti poi dico niente a fare di dove è la verità, ma c'è una questione che non è veramente periferica. Si capisce che vuoi dire? O no? Niente, Sì. I vecchi capiscono me, perché io sono un vecchio architetto. Io ho 63 anni, non si vede? Grazie. C'è un progetto che ho fatto al XII secolo, in Spagna, perché ho fatto 80 anni, 800 anni. Tu capisci, Perché sono poco a si capire, Perché abbiamo messo i mani nella parte oscura del mondo, sì? Senza vedere dove va i mani, come se attraverso il muro si può toccare occhi chiudi, scorpione. Io voglio dire che devono avere confidenza all'intuizione, voilà. L'intuizione, che è più importante che l'ispirazione. L'ispirazione è una cosa vergogna, ridicolo, è una cosa come la musica techno, una sottomusica di merda, la techno, devono uscire la mano, applicare la sharia a tutti i DJ di techno. Una sola musica autorizzata in questa democrazia europea, il rock and roll. Allora, è Verdi, È Verdi, viva Verdi, Bon. Qui era un progetto editore a Marsiglia e ho capito in questa competizione che non era l'architetto per fare un torre. Per la torre è una competizione di pathos, di potente. La torre non è contestuale, è difficilmente contestuale. Io non sono arrivato a provare che questa torre era la torre a fare. Bon, finalmente ho perduto, c'è la vita, ma non c'è un problema. Una bella signora bionda, è più importante di guardare con me la bella signora che di fare una torre. Entre perdere denaro e perdere il potere del sesso o del cuore, preferisco guardare il potere del cuore. È chiaro come progetto architettonico? Voilà. Bon, quando lo dico così non è efficiente. D'accord? Je commence à dire des conneries, Marco, tu m'arrêtes si je dis des conneries, Ça va? Ça devient une catastrophe, cette conférence, Non? Putain. Non, mais j'aimais bien cette tour. C'è la tour qui est à côté de la tour des Ahadis de Marsiglia, una piccola tour, comme un briquet de Dupont, les petits briquets de Dupont. Ah, ça c'est lui qui l'a fait. È Marco Arioldi, architetto milanese, diplomato al Politecnico di Milano. È bello, no? Guardate, elegante, Lui ha fatto questo progetto. C'è una residenza per studenti. In cemento bianco. Avete veduto chiaramente che non ho immaginazione.
cimento bianco o cimento grigio. Una grande variante democratica, bianco o grigio. Io penso che l'ultimo fondamento della modernità è di si ripetere. Qui è qualcosa di molto serioso. Era la periodo che va a fare l'inaugurazione con il primo ministro la prossima settimana, che era un campo per l'internamento dei juif. Come si dice i juif? Era ebrei. Perché la grande specialità della Francia era la collaborazione. Esattamente in questa periodo l'armata tedesca non era nel sud della Francia e in questi vecchi casi era 4.000 ebrei, era il puro collaborazione della prefettura, della gendarmeria e della SNCF, il treno, okay? Nel sud della Francia, 4.000 ebrei in questo campo, poi via l'Alemagna con i treni dell'amministrazione francese. Beh, il disgusto totale, la prova dell'ultima collaborazione francese. E devo ripetere, l'armata tedesca non era nel sud della Francia. Bon. Questo progetto è molto difficile a descrivere, ma c'è un progetto che parle dell'incontro che n'a pas eu lieu entre les Français et le camp, che parla dell'incontro che non è realizzato in francese in questo campo di internament. C'è qui l'ultimo progetto, come on dit, un poulailler. C'è un progetto di pollaio a Madagascar. Guardate il genio costruttivo. Io non sono andato, ho fatto solo un piccolo disegno che avete veduto e guardate la métamorphose progressive entre échafaudage, contreventement et petit à petit se transforme en récit constructif. Incroyable. C'est là qu'on voit le génie des charpentiers. Ho fatto solamente un piccolo disegno velocemente e non sono andato. Guardate l'eleganza, l'economia costruttiva di così. Bellissimo. I lavoratori portano tutto il genio dell'atto e del recinto costruttivo. Belli uomini, eh? Boh, fa un poco Club Méditerranée, arriva agli abitanti. Voilà. Fa 24 metri di lunghezza, il triangolo 4 per 6 fa 24. Voilà, è semplice. È giusto, 4, 6, sì. Qui fa un poco decorativo,
je pense que c'est fini, è finito. Merci.